Dove vado? Da dove vengo? Perché sono bagnata? Andiamo, non è difficile capirlo, sta piovendo. La pioggia è pioggia. Io ci cammino sotto e poi, e poi nient'altro. Andate per la vostra strada, come io per la mia. Perché sguazzo nel fango? Perché mi piace. E la pioggia? La pioggia mi fa ridere. Rido di tutto, tutto, tutto. Se avete le lacrime in tasca, è meglio che torniate a casa, è meglio che piangiate su voi stessi. Ma lasciatemi stare, lasciatemi stare, lasciatemi, lasciatemi. Il suono della vostra voce non la voglio sentire. Andate per la vostra strada, come io per la mia. Il solo uomo che amavo siete stati voi a ucciderlo, a prenderlo a manganellate, a camminargli sopra, a dargli il colpo di grazia. Ho visto scorrere il suo sangue, scorrere nel rigagnolo, nel rigagnolo. Andate per la vostra strada, come io per la mia. L'uomo che amavo è morto, la testa nel fango. Ah, quanto posso odiarvi. Odiarvi. È folle, è incredibile. E voi vi impietosite. Voi siete buoni, troppo buoni con me. E sì, credetemi, troppo, troppo buoni. Buoni, buoni come l'ammazzatopi con i tori. Ma un giorno, un bel giorno, il topino vi morderà. Andate, andate per la vostra strada, uomini buoni. Uomini per bene.